Per l'amore a me Tutza O batuccia tua mamma O l'oveci Chua Oh E' un po' di più. Non, non? Non, non. C'est un po' di più. Non, non. Allora mi vorrei pudire. Allora. Papà, ho detto pensavo che ti faci. Ecco qui c'era, come si facciate. Personne non mi può dirvi che venivano. Cosa! Non d'accordo perché, non ti so. Non d'accordo io tu ti dimentico? Cosa mi chiuso? Vai dire. Pallo ti senti presenti i fatti? No, non. La mia visione non è la mia crescita. Non so, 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 non so. Oh, Batum, I could hear your voice all the way from the streets outside. Wait again, the Holy Spirit allows people who are humble. You need to humble yourself, huh, to find peace in this house when I lit up. Why? Do me long? I'm sorry. You need to humble yourself when I lit up. I was trying to fix things. Trying to fix things by yelling at Oompo, that is not going to fix anything, Moss. Wait again, let's all stand up and say the Lord's Prayer. Who, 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 who? Who, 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 talks about you? Grazie a tutti. Sì. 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 Adoptare qui tui. Tu as laissé du cops, tu as laissé! Qui c'est tu là? C'est ça. Je ne suis pas content. C'est une coche. Elle doit travailler. Non, laissé. Tu ne vas plus. Non, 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 non. Non, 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 non Non mi fa capire il mio lavoro. Mamma Dori... Mamma Dori... Talk to me... Un cuore. Mamma Dori... Un uomo in skin. Mamma Dori... Mamma Dori... E' pasta Dori... C'e' pote il senti e Hindu. Y' la d'Ada Rule... Уpia Biso di un agent black woman. Yes... Yes my son, eso... Non lo blame la mucca. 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 I gusto mi depois... Ci sono anche adesso? Abbiamo questo momento. ён. Quello che io pensi voi state matate uno che quello io one become come inserite non invece I want to know everything that his porn knows about him. He's awake and he woke him up. What?! Hey, Toria! Toria, is it true what are you here? Toria, just answer the damn question, is it true what are you here? The Lord has all the answers. Just answer the damn question, Toria! Just answer the damn question. Hurry up. Toria. Oh, damn it, Toria. Now, show. Mama! Non c'est'un po' di Africa. Non c'est'un po' di Africa. Non, non c'est un po' di Ronaldo. Il suo papà è lui voloso che si fa più. Se volerà andare a farlo. No, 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 no! No, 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 no!